Marcateli! Sbagliate! Cambia il punteggio! 8-7 per noi! Marcateli! Marcateli! Sbagliate! Sbagliate! Liberate! Liberate! Tutti da casa! Ok! Vai Bea! Vai Bea! Sì! 10-7! Brava Bea! Marcatelo! Si chiama Federico? Federico, scusate! Sbagliate! Vai Riccardo! Riccardo! Insiste! Bloccatelo! Passi! Passi! Cosa vuol dire papà? Un po' flip a zero! Il rosso!